Dai angolo, sparo la pasta in furio Ragazzi, benvenuti e bentornati in questo nuovo video Come avete letto dal titolo, stiamo andando sui go-kart Oggi l'abbiamo fatta grossa, davvero grossa Perché questi qua sono i messaggi che mi ha inviato Gater Il massimo di persone che ci possono essere di kart è 16 E noi siamo in 16 Riders on the storm Gasate, belli gasate Io non passo nessuno Sapevo già com'è andata a finire Sì, tu, ci ammazza io Dove li hai presi? Science Ma ti è andato proprio lui il pilota vero? Sì Non ce l'ha capita Il pilota di Formula 1 si chiama Science, davvero Ah Davvero Eh, mi sa che la qualifica vado al massimo per vedere poi in gara come No, io il primo giro Io non ti dico le mie tecniche Basta Caracca di c***o No È il primo biff è andato Buona fortuna a me Buona fortuna Ma poi chi è che ci dà il premio? Le f***e le motion, eh? Sì Sì, sì, proprio loro Ok, tranquillo È sulla pioggia È come avere la lancia È proprio più piccola e più veloce Let's go Che la metta subito da visiera Porca troppo Va dritto il kart, va dritto Vabbè abbiamo capito Oggi ci divertiamo a driftare e basta, va Prende la scia Si porta ad esterno All'interno, volevo dire Si gira Eh, ho provato troppo Bandiera rossa Primo Oh, f***e È pole position questa, Carlo Puoi gridarlo forte Prima pole? Prima! Faccio un attimo nell'edit Concentrazione Io sono Ok ragazzi, si parte in pole position Oggi non esiste il secondo posto Con tensione Carlo Ottima partenza Che prova a mettersi all'esterno Max Verstappella Dietro c'è traffico a 3 Anche con Charles Klerk che va subito all'attacco di Sergio Perez Cercando di prendere quella posizione Sarà più importante per lui E va già l'incrocio! Attenzione! Interno di Grittura Ma lì non si può passare Non si può passare Ah dentro! Dentro Charles Klerk Non è per essere di merda cazzo Ancora ruota! Ruota si gira! Si gira! Mi ha fatto spandare andare addosso a quello E vive non è andato! Si sono fregati due! Grande! Qua niente, incidente di gara Tranquilli Tranquilli che la posizione arriva Iper safe Iper safe Iper safe Iper safe Iper safe Così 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 E ci mettiamo dietro Sei mia Sento il tuo odore Ancora Il contatto Ora due Tutto anche c'è stato Eccolo Guarda il merda Che po' che sia stato Passato Però non mi piace così Lo facciamo ripassare per pena Che tanto Let's go Dai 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 Spingi Dai spingi Porco di***o Mi è scivolato il piede Cioè Chissà tipo se le Se non devi perdoppiarli Mi fanno passare Oppure Mi fanno come Con Verstappen Ciò che mi ha fatto più schifo Ovvero il doppiato Si potrebbe rivelare Il mio migliore amico Cazzo Dai bast***one Che tanto di piglio Ci sono Ci sono Pacchino Sta recuperando Merda Merda Arrivo Merda Arrivo Ho capito come si gira ora Schifoso Bast***o Si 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 Dentro ancora Eeeh Leclerc Va dentro Ma dunque Matt Si può andare dentro C'ha Leclerc Per prendersi la seconda posizione Scritto del tunnel Va dentro Va dentro C'è il contatto C'è il contatto Attenzione C'ha provato Max Lestaper Il contatto Ecco Leclerc Che si prende così La posizione Su Max Lestaper Non è finita Si vaffanculo Figa C'erano i due a star Fiatiii Porca droga Si Max Verstappen Cerca un incrocio Poi in uscita Si cagate dai Ancora il fluido Nell'armovil Adesso La apre A piacca Si parte a verte Situazione davvero Orribile Figa Ma lungo Ma lungo Si è stato all'interno Come un deficiente E' attaccato E' incollato Bella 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 Vanno insieme Alla seconda variante Corpo a corpo Corpo a corpo Corpo a corpo Guardalo Bella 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 Mi piace Mi piace Parco di Max Lestaper Che va di nuovo L'attacca Di nuovo Ruota Ruota Di nuovo Ruota Ruota Dall'Austria Non si molla Non più Allora Flank è vicino Ancora Un contatto Tra due Zontano C'è stato Ma sardo Lo accompagna Come ha fatto lui In Austria E ancora di nuovo Ruota Non ci stava Twista Perché rientra E si riprende E si riprende la posizione In faccia Corpo a corpo Corpo a corpo Corpo a corpo L'ultimo giro L'ultimo giro L'ultimo giro Pacco L'ultimo giro Guarda te Guarda che chiudono La prima curva Per Sebastian Petter Sebastia Fatti E vince Il Gran Premio Di Singapore Davanti Charles Kahn Doppietta Di forza Gran lavoro Straordinario Grande bro Grande bro Grande bro Bello Valla da dio Questa Mi senti Mi senti Grazie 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 Dai Forza Ferrari Figa Valla da dio bro Ragazzi Che gas Grande Bellissima questa Ragazzi Gara finita Stata stupenda Stata la gara Più bella Che io avevo mai fatto Sia qui a Rozzano Che a Buccinasco I miei giri finali La gara con Gatte E il testa a testa Per vincere Ringrazio anche tutti quanti Gli altri Per avermi invitato Stato bello Hanno presi pesci in faccia Da tutte le parti Spero di avermi fatto divertire Di aver strappato un sorriso Vi ricordo di lasciare un mi piace L'iscrizione Tanto è gratis Di condividere il video Se vi è piaciuto E nient'altro Alla prossima ragazzi Ciao Grazie a tutti